Sui tempi siamo a posto, bisogna mettere a posto qualcosa sui fondi, perché come sempre fino all'ultimo mancano sempre un po' di fondi. L'affondo del sindaco di Milano Giuseppe Sala arriva a margine dell'evento della settimana della sostenibilità promossa da Confindustria Veneto Est a Mogliano, ma quasi in contemporanea alla call fra il primo cittadino del capoluogo meneghino con i soci della Fondazione Milano Cortina. Sul tavolo c'è il tema delle risorse. Lo scorso febbraio il Comune di Milano ha avanzato una richiesta al governo per ottenere un finanziamento di 100 milioni di euro per coprire gli extra costi relativi alla realizzazione del villaggio olimpico e dell'arena di Santa Giulia, due infrastrutture chiave per le Olimpiadi invernali Milano Cortina 2026. Comune e Regione Lombardia si sono dette pronte a fare ciascuno la propria parte, ma il problema delle risorse che latitano è chiaro e non è solo lombardo. Nella forbice tra costi e ricavi fino alla fine c'è sempre qualcosa che manca. Il governo lo sa, è attivo, stiamo aspettando delle risposte, non butto la croce addosso al governo perché non ha neanche molto senso, come ho detto in questa video call, però bisogna trovare delle formule, per cui siamo ancora in attesa delle definizioni di alcune partite. In Veneto si stima che le spese dirette per le Olimpiadi potrebbero aggirarsi attorno al miliardo di euro tra fondi regionali, statali e europei, con benefici di oltre 3 miliardi di indotto economico tra turismo, infrastrutture e opportunità di lavoro. Il tema della sostenibilità è stato al centro del dibattito olimpico, in primis quello originato dalla costruzione ex novo della pista da bob che, chiusi i giochi, dovrà essere mantenuta, ma ancora non si sa ufficialmente da chi e come. Quindi il tema delle risorse c'è e come, ed accomuna le sedi olimpiche invernali a 343 giorni dal via e tutti sembrano pronti a garantire il massimo impegno. L'ho visto già in Expo, poi alla fine le formule si trovano con la collaborazione di tutti, ma sui tempi per gli impianti ci siamo.